pronti in partenza abbiamo caricato la macchina per questa prima prova di camperizzazione sono pronta per gara? si? no? salve amici di youtube benvenuti nel mio canale come vedete abbiamo caricato tutta la macchina in maniera assurda abbiamo portato tutto perché faremo la nostra prima camperizzata con la nostra bella berlingo facciamo una prova perché il nostro obiettivo è di prendere un bel camper a un furgonato e farci da noi sono le ore 11 18 l'ora del viaggio andiamo in altabadia la villa per la maratona delle dolomiti ho preso da mangiare qualche panino qualcosa da bere siamo pronti ciao ciao As I lose myself now Do it like it's only a day We gotta party for a lifetime Know we ain't stopping for the sunrise Know we don't care about the bad nights And for a second I can feel like this Make me feel like this We gotta party for a lifetime Know we ain't stopping for the sunrise Know we don't care about the bad nights But for a second I can feel like this Make me feel like this Young blood made of gold A mind you can't control Running wild, can't come down My head is in the clouds Gotta keep this feeling Keep on breathing Even if we're stepping away So I close my eyes and lose myself now Do it like it's only a day We gotta party for a lifetime Know we ain't stopping for the sunrise Know we don't care about the bad nights And for a second I can feel like this Make me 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 feel like this We gotta party for a lifetime Know we ain't stopping for the sunrise Know we don't care about the bad nights Know we don't care about the bad nights Know we don't care about the bye Know we don't care about the bad nights Grazie per la visione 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 Stiamo preparando Grazie per la visione 5.5 Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione